Sì! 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 Bello! Bello! Ma poi da lato c'è una figlia! Che lago è quello che c'è qua? C'è uno che c'è... Pusiano! Pusiano è l'altro che c'è! Pusiano c'è! E' già Pusiano questo qua? Sì! Sì! Hai ragione! Poi c'è il laghetto quello della pesca! C'è... C'è Pusiano... C'è Pusiano! C'è Pusiano! C'è Pusiano! C'è Pusiano! C'è Pusiano! C'è Pusiano! Non è andata! C'è Pusiano! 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 bravo segno, dai a turno dopo la facciamo dopo le facciamo fanno sull'elicottero